Di Carlo Betocchi a cena in Liguria Queste son le mimose di fronda celeste e questo il pinastro e gli ulivi chiari e la fogliolina allobata della quercia che mitiga in cielo la sua forza, la pia Liguria che ci viene incontro d'umili sassi, di torti sentieri al marezzante murmure del selvoso cocuzzolo, così come siamo andando ignoti a noi stessi, color docra nel sole e ad un lieve appetito di verdi muffe sorgive su su dall'acidule acque dei tondi serbatoi che di sotto la pergola noi cenando occhieggiavano, nella sera di zanzare lontanavano sulla perduta riva, luci e mare.